3, 2, 1, vai, 70 e stai destro per sinistra 4, subito stai destro e subito sinistra 3 per alla rete destra 4, per destra 3 lunga chiude, 3 lunga chiude Fabio e subito sinistra 3 tieni, subito destra 3, alla pianta sinistra 4 lunga apre, 4 lunga apre, per stai destro e subito sinistra 4 chiude 3, 30, 4 chiude 3 all'univo, 30 e stai sinistro lungo vai, per sinistra 4 tieni, 30 e destra 2, per sinistra 2 lunga tieni, al cartello vai, 2 lunga tieni, al cartello vai, 70 vista e attenzione stacca il giallo per destra 2 e subito inversione sinistra 30, subito inversione sinistra 30, bravo, fa la scorrere via, subito via, subito via, bravo, per cartello sinistra 3, 30 e destra 3 diventa 3 meno su dosso tieni, 3 meno su dosso tieni diventa e subito sinistra 3, per stai destro, per destra 3, subito all'albero storto destra 3 chiude, 40 e stai sinistro, per stai destro, per la rete stacca tornante destro, 150 a vista all'univo stacca, sinistra 4 lunga doppia, 4 lunga doppia all'univo eh, per destra 3 lunga tieni, subito tornante sinistro, 40, sinistra 4 tieni, per destra 4 meno lunga, al palo chiude 2, palo chiude 2, 30 e stai sinistro 20, ai paletti sinistra 4, per sudosso stai destro, 30, destra 4 lunga doppia, 50 e destra 4 tieni vai, 4 tieni vai, per sinistra 4 80, destra 4, destra 3 lunga, 3 lunga, per sinistra 3 meno, e subito stai destro, per sinistra 4 tieni, subito destra 3, 40 e destra 4 meno tieni, 4 meno tieni, subito sinistra 3, 60, al cartello sinistra 4 lunga tieni, e subito attenzione destra 3, per sinistra 3 tieni, e subito destra 4, 30 e stai sinistro, subito destra 3, per attenzione stai sinistro sudosso scende, stai sinistro sudosso scende eh Fabio, e subito stai destro, sinistra 3 tieni, subito destra 4, corda, e subito alla chiesa sinistra 3 meno, 70, e destra 4, e subito sinistra 4 più lunga vai, 4 più lunga vai, 30, e sinistra 3, per destra 4 chiude 3, 4 chiude 3, e stai sinistra, per destra 4 lunga, 50, e sinistra 4 tieni, e subito stai destro, per attenzione, rail sinistra 2 gira, 2 gira, attenzione qua, 50 a vista, bravo, destra 3 più, subito stai sinistra, per destra 2 gira e tieni, 2 gira e tieni, subito rail sinistra 2, per stai sinistro, a rail destra 3, 30, e stai destro, subito stai sinistro, al muro diventa sinistra 3, muro diventa sinistra 3, per stai sinistro, per destra 2, 60 vista, e stai sinistro, e subito destra 2, 50, a cartello, destra 4 lunga lunga, 4 lunga lunga, per sinistra 3 tieni, 3 tieni, subito destra 2 gira tonda, e subito sinistra 2 gira tonda, 100 a vista, e stai sinistro, per a rail destra 3, chiude tieni, a rail destra 3, chiude tieni, e subito sinistra 2 gira, per sinistra 3 tieni, e subito destra 3 più lunga apre, 70, attenzione sinistra 2, attenzione sinistra 2, per destra 3 lunga lunga apre, per sinistra 3 lunga tieni, 3 lunga tieni, e subito destra 4, 60, e stai sinistro 30, alla retta, attenzione, destra 2 chiude, taglia dopo, 2 chiude, taglia dopo, e occhio qua, 150 vista, via via via, bravo, al palo alto, destra 4 più 50, 4 più 50, e sinistra 3 più più 50, e a cartello, stai sinistra, e subito giù, giù, cartello stai sinistra, subito destra 3 taglia, occhio qua, per, stai sinistra, 30, alla rete, sinistra 2 più, e subito destra 2 taglia sporca, 2 taglia sporca, a rete, sinistra 4 lunga chiude 3 vai, 4 lunga chiude 3 vai, 40, e sinistra 3, e subito destra 3 lunga lunga, alla terra vai, alla terra vai, è la 3 lunga lunga, 150, bravo, e destra 4, e subito stai sinistro, per, stai destro, e subito sinistra 4, 20, e sinistra 3 corda, per, destra 4 tieni, e subito rail, sinistra 2 tieni, e subito stai destro, 40, destra 4 vai, 100 a vista, e stai sinistro, subito destra 4 scende per, destra 3, 30, destra 3, 30,